Signore e signori, buongiorno, sono le 8:30 e qualche minuto, stiamo cominciando con la seconda giornata di Giulietta Romeo Life. Siamo alla casa di Giulietta e tra poco inizierà la scena del balcone. È il momento in cui Romeo entra di nascosto all'interno del cortile Capuleti e ha il primo dialogo con Giulietta, nel quale poi si promettono addirittura il matrimonio che avverrà nella giornata odierna. Buona visita. Che luce irrompe da quella finestra. L'Oriente. Giulietta, il sole, oh sorgi, bel sole, e uccidi l'invidiosa luna pallida e gelosa di te, sua ancella, che sei tanto più bella di lei. È la mia donna, è il mio amore, ma lei non lo sa. Guarda come appoggia la sua mano sulla guancia. Vorrei essere un guanto su quella mano per acchiappare quella guancia. Ecco, parla. Oh, parla ancora, angelo splendente. Romeo, perché sei tu, Romeo? Rinnega tuo padre pure. Rifiuta il tuo uomo, se non lo vuoi, legati a me. Solo con un giuramento, io non sarò più una Capuletti. Devo rispondere o aspettare ancora? Il tuo nome, mio amico. Tu sei tu, anche se non fossi un Montecchi. Ma che cos'è un Montecchi? Non è un piede, una mano, un viso. Non è nulla che ciò che forma un corpo. Allora no, rinuncia a quel nome. Cosa c'è in quel nome? Anche quello che io chiamo amorosa con un altro nome profumerebbe il nome. E anche Romeo senza più quel nome mi sarebbe caro così com'è perfetto. Allora Romeo, rinuncia a quel nome. E per quel nome che non è parte di te, prendi tutta me stessa. Ti prendo sulla parola! Chiamami solo amore e con questo nuovo nome non sarò più Romeo. Ma chi sei tu che ti fai sotto l'ombra della notte e così, nel mio chiuso pensiero? Con un nome non posso dirti chi sono. Odio il mio nome che ti è nemico. L'avessi scritto qui, lo straccerei. Il mio orecchio non ha ancora capito 100 parole in quella voce già ne riconosco il suono. Non sei il Romeo, un Montecchio. No, mia signora, né l'uno né l'altro, se l'uno e l'altro ti sono sgraditi. Ma dimmi, come e perché sei giù da qui? I muri del giardino sono alti, sono difficili da scalare. E questo luogo è morte se qualcuno dei miei ti scopre. Con le ali leggere dell'amore ho scavalcato questi muri. Per amore non c'è ostacolo di pietra. Quando vuole qualcosa, l'amore è ardimentoso. Non possono fermarmi i tuoi parenti. No, se ti vedono ti uccideranno. Ahimè, c'è più pericolo nei tuoi occhi che in 20 delle loro spade. Tu guardami con dolcezza e io sarò forte contro il loro odio. Non vorrei che ti vedessero per nulla al mondo. Ho il mantello della notte che mi nasconde. Ma se non mi ami, lascia pure che mi trovi. Dimmi, chi ti ha guidato in questo luogo? L'amore mi ha guidato fino a qui. La maschera della notte mi nasconde il viso, altrimenti lo vedresti il rossore delle mie guance per le parole dette questa notte. Anzi, io come vorrei volentieri rinnegare quanto detto, ma mai addio finzione. Romeo, mi ami tu. Io so che direi di sì, io ti risponderò, ma puoi ingannarmi. Gentile Romeo, se mi ami, dimmelo veramente, ma se credi che mi sia presto abbandonato, allora
Sarò crudele a dire di no. E allora sarai tu a spiegarmi, ma se tu non lo pensi, io non ti direi di non fare nulla al mondo, ma dopo te che forse è vero. Forse il mio amore è troppo grande. Per la sacra luna lassù, che veste d'argento le cime degli alberi, io giuro. Non giurare per la luna. Per l'incostante luna che ogni mese muta il ciclo della sua orbita. Io non vorrei mai che il tuo amore fosse come il moto della luna. E per che cosa dovrei giurare, amore mio? Non ce l'ha fatto. O se giuri, giura su di te, gentile, che sei l'idolo della mia adorazione, io ti crederò. Se il caro amore del mio cuore, io... Non giurare. Ogni mia gioia è in te. Ma non ho gioia dell'incontro di questa notte, troppo rapido, improvviso, inaspettato, troppo simile al lampo che finisce prima che si dichiara un peccia. Una notte, che questa germoglia d'amore diventi uno splendido fiore quando ci rivedremo ancora. Una notte. Giulietta! Non mi lasciare con tanto desiderio! Che desiderio vorresti avere da me stanotte? Lo scambio dei nostri voti d'amore. Prima che me lo chiedessi io te lo davo. E vorrei non avertelo ancora dato. E vorresti forse riprenderlo? Per quale ragione, amore mio? Ma per offrirtelo ancora una volta. Il mio amore è come il mare, non ha limiti. Il mio cuore è grande, quasi come il mare. Più te ne concedo, più ne possiedo, perché l'uno e l'altro sono infiniti. Se torno a casa, amato con te, ti aspetta un po', non ritorno. Notte felice. Notte benedetta, notte... Paura che essendo notte il mio non sia che un sogno. Troppo dolce per essere vero. Romeo, te le parole ancora più davvero buonanotte. Se il tuo amore è onesto e tu mi vuoi come tua sposa, allora fammi sapere dove, in quale luogo compiremo il rito. Allora, mia signora, dai tuoi piedi la mia sorte, io verrò con te in tutto il mondo. Ma se il tuo amore non è onesto, allora ti supplico, non cercarmi più e lasciami al mio dolore 1000 volte buonanotte. 1000 volte cattiva notte, ora che mi manca la tua luce. Ma Sì, però vuoi che mandi qualcuno da te domani? alle 9. Mancano ancora 20 anni fino a quell'ora. Se non mi ricordo più perché ti ho richiamato. E io aspetterò qui finché non te ne ricorderai. E io lo ricorderò ancora di nuovo perché tu resti, ricordando solo la tua cara compagnia. Io resterò qui apposta per fartelo scordare di nuovo, dimenticando d'avere casa altrove. Così l'altra. Buonanotte. Buonanotte. Lasciatemi. È un dolore così dolce. Ti direi buonanotte fino a domattina. Buonanotte. Scenda sui tuoi occhi il sonno e la quiete del tuo cuore. Vorrei essere io quel sonno e quella quiete per tormentarmi così, dolcemente. Ma adesso devo andare a frate Lorenzo. E seguendo le parole di Romeo,
Anche noi abbiamo la Frate Lorenzo, alla chiesa di San Pietro, come dice Shakespeare. Chiesa di San Pietro Apostolo, che attualmente si chiama chiesa di Sant'Anastasia, è la Basilica di Verona, seconda chiesa più grande d'Italia dopo San Pietro, e lì nella sagrestia vedremo l'incontro tra Frate Lorenzo e Romeo. Il tutto alle 9:30. Grazie, continuate a seguirci.